La! Quello è un ricognitore! Lancia una granata, Osho! È arrivato! Se l'ho perso! Ragazzi, vedo un soldato nemico! Lancia un po' di più! Un soldato nemico! Ma il cazzo! Un soldato nemico! Assaltatore! Teniamolo dopo! Un soldato nemico! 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 Ho localizzato un ricognitore! Ho localizzato un ricognitore! acute la vita